No, no alzare, giratemi, adagio, ecco, bravo, su, adagio, sullo scimolo di pancia, eh, di pancia, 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 la vedo, fermi, tornati indietro. Quanto è bella. Oh, ma lo sai che mi sembra un secolo che non la vedo? Guardala. Vedo la faccia, vedo lo viso, vedo la pari di un paradiso. Figlia mia, figlia, maccia da ruta, l'angelo passa e ti saluta. Vedo la faccia, vedo lo viso, vedo la pari di un paradiso. Figlia mia, figlia, maccia di rosa, chiavi, l'amore, una riposa. Figlia mia, figlia, maccia da ruta, l'angelo passa e ti saluta. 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 L'angelo passa e ti saluta, la b bedsa della l holders crav�. Grazie a tutti. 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 Voi l'avete rotta e io ho vinto. Grazie a tutti. La mia giara. La mia povera giara... Grazie a tutti. Grazie a tutti.